Disperazione umana Aggrappata al barcone come un grappolo di anime sfinite e prosciugate Aspettava il proprio destino O forse un naufragio divino per finire al macello In grembo a un mare che non conosce pietà E mentre il buio della notte se la inghiottiva Quella gente sola, disperata Aspettava senza più forza per soffrire Ho visto Taluni svenire, urlare, pregare Cantare a qualcuno che non può più sentire Io è questo che vedo ogni volta su quest'isola maledetta La disperazione umana Una bestia mitologica dai mille volti scuri Accecata dalla speranza Mossa dalla fame Ogni volta vedo migliaia di vite lottare Ma io non le lascerò morire In questo inferno siamo tutti uguali Nessun uomo è illegale